Solo qualche altra domanda. Posso farle risparmiare un po' di tempo? Ho bevuto più di 30.000 drink. Non mastico abbastanza il cibo e ormai vado per i 40. Quello che volevo dire è, ha qualche patologia preesistente? Sono una donna. Voi signore siete in cerca di guai stasera, me lo sento. Ok, comportatevi bene. Siamo troppo vecchie per stare qui. Sì, il Nordstrom Rack è aperto. Dovrei prenderlo, vero? Mm-hmm. Mi sento pronta per un nuovo inizio. Non voglio più vendere vino. Ho un appuntamento con il direttore del vigneto. La rivista Cork & Fork lo ha definito bevibile. Il mio ragazzo dice che sembra che io abbia 100 anni. Ciao, Matt. Ciao, amore. Ciao. A questo punto lo seguo come una specie di patetica... perdente. Io ero molto equilibrata fino a 2 settimane fa, perciò per favore. Pensavo che potrei andare a Long Island. È andata così male? No, ha preso la nostra rottura benissimo. Ci comportiamo entrambi da persone mature. Non mi va più di uscire con nessuno. Sto davvero abbandonando la mia vita. Long Island è temporanea. È lo slogan ufficiale di Long Island. Tu sei una venditrice nata, ma devi trovare quel qualcosa che ti dia la carica. Volevo chiederle di farmi fare un giro. Guardi, un cespuglio di ortica. Posso raccoglierla? No, mieterla. È una parola perfetta, avrei dovuto mietere i miei ovuli. È così bello stare qui. Lui come si chiama? Lei, e non le ho dato un nome. Oh, è delizioso. Fegato di coniglio. È la coniglietta. Per questo non do loro un nome. Devo trovare la mia strada. Io credo che fossi destinata a fare la coach. Ok, abbassati, difesa! Scusa! Lui mi piace davvero, ma ho passato tanto tempo con ragazzi che non erano giusti. A volte la sofferenza mentale si manifesta nel nostro corpo. Finalmente sto ascoltando i miei istinti e mirerò a ciò che voglio. Rimango, ma solo per assicurarmi che non sia un assassino. Io non sono un assassino! Che spavento! Ciao! Vi va di venire dentro dove non vi ucciderò? Il riscaldamento globale è così triste, ma che ci possiamo fare? Smettere di comprare bottiglie di plastica. Questa era un regalo.